Vai ragazzi, olio spettacolo in padella, cipollina a pioggia, carotina, sedano a soddisfazione, pomodorini freschi, ragazzi faccio una bella pasta e patane senza provola, è molto più buona. Una volta fatto andare il soffritto, aggiungo le patane e le faccio andare per qualche minuto, le ricopro di acqua, vai a pioggia sempre, sale a soddisfazione, noia paesana, spettacolo, schiaccio le patane, fin quando non diventano una cremina, aggiungo la pasta e man mano aggiungo un po' di acqua, scorse di parmigiano, mescolo, maria che spettacolo. Parmigiano a soddisfazione, pepe a soddisfazione, ragazzi, guardate che spettacolo, è che già combinato qua, mamma mia.